Non mi sento più sto braccio, non sento più sta gamba. Ah, e l'immobilità, mio caro, succede. E anche l'umidità. Accade anche a me molto tempo fa, quando feci il navigatore solitario. Mamma mi diceva sempre, non mi ruppi dei coglioni, sei uno smidollato, come uomo non esisti, sei un imbriagone. E allora mi sono incazzato e un giorno ho detto, basta, guarda, mi compro una barca e mi faccio il giro del mondo e navigo da solo, ecco. E così compì questa impresa, feci il navigatore solitario. Giorno e notte, fra cielo e mare, mare e cielo, in questa natura, padrone del mondo, lei non sa cosa vuol dire il navigatore solitario, solo nell'immensità del mare, in assoluta meditazione, a contatto della natura più pura, è allora che capisci quanto sei stronzo a compiere queste imprese che non servono a un cazzo.